Potrei sapere adesso chi sei, con chi ho l'onore di essere in due. Io sono il poeta Grenguà, l'aria lieta in questa città. Non mi perdo in donne, ma tu se ti va, se vuoi tu sarai musa, ispiratrice, ti va. Tu che vivi di poesia, tu che leggi scrivi saprai, febo che non è. Ma che non è apposo che ha, chi lo porta e chi mai sarà. E colui che amo e amerò, è latino detto tra noi, febo e il sole adesso lo sarà. E devo per me è il sole.